Alors, nous sommes donc en train de continuer notre étude biblique. Voilà, nous sommes en train de continuer notre étude biblique. Stiamo continuando il nostro studio biblico, meglio ancora la nostra scuola biblica, encore mieux dit, notre école biblique, parce que c'est un parcours ensemble et nous voulons avancer dans les bases. Donc, nous sommes déjà quand même un tout petit peu en avant et donc il est important de réécouter et de relire et possiblement les études du passé. Quindi, siccome noi stiamo progredendo, è giusto prima di andare avanti, se tu ti imbatti in questo studio per la prima volta, di cercare di recuperare ascoltando, ok? Mais bon, pour ceux qui sont là ce soir, on va avancer. Alors, je pense que chacun de vous vous rappelez du thème de cette étude biblique. Donc, ce soir, nous sommes en train de parler de. Je ne sais pas si quelqu'un se rappelle, hein? Je ne sais pas si quelqu'un se rappelle. Oui, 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 je vois quelqu'un qui se rappelle. Alors, nous sommes en train de parler de la puissance des Écritures. Quindi stasera stiamo parlando della potenza delle Scritture e quindi è la ultima parte, la quarta e ultima parte della potenza delle Scritture. Alors, on ne peut pas rappeler tout ce qu'on a déjà dit, sinon franchement, on n'y arrive tout simplement pas. Alors, on va tout simplement essayer d'avancer. Non possiamo ricordarci tutte le cose che ci siamo già detto, allora dobbiamo semplicemente andare avanti. Forse qualcuno si vuole connettere anche via WhatsApp un attimino, quindi cerco di collegare tutte le persone pronte a parlare. Alleluia, alleluia. Amen, amen, amen. Quindi, on va juste essayer d'avancer. Je pense que vraiment, il est important que vous relisiez parce que l'école biblique, l'étude de la parole de Dieu a besoin de constance. Perché lo studio della Bibbia, l'ascolto della parola di Dio ha bisogno di costanza. Noi non possiamo studiarla solo così in superficie perché è una cosa importante. Amen? Ok, allora partiamo direttamente da dove ci siamo fermati l'altra volta con, diciamo, un mini ricordo. Ok, donc on va juste recommencer d'où on s'est arrêté la dernière fois avec tout simplement un petit rappel minime. Alors, le point sur lequel on traitait, le point qu'on traitait, c'était comment étudier la parole ou come studiare la parola. Et c'est ce dont on a parlé en dernière instance. Donc, il était lieu d'abord de parler de choisir un lieu approprié ou une condition d'écoute appropriée. Quindi si serviva anche di scegliere un luogo appropriato o una condizione di ascolto appropriato. Nous avons donc dit que le lieu approprié peut être bien sûr ta chambre c'est souvent considéré comme ton endroit d'intimité, mais ça peut aussi être ton salon, ça peut être même la salle de bain, les toilettes, tout ce qui est un endroit où tu peux être calme, c'est un bon lieu pour même écouter et étudier la parole de Dieu. E quindi il luogo, abbiamo detto, può essere la tua camera, può essere il tuo salotto soggiorno, ma addirittura anche il tuo bagno. Et puis la modalité, c'est surtout de pouvoir te concentrer quand tu lis la parole de Dieu. Ça ne doit pas être juste quelque chose de comme ça, on lit pour lire. Non, il faudrait que quand tu lises la parole de Dieu, tu crées une attention. Quindi quando tu leggi la parola di Dio, devi creare una attenzione, devi creare un'atmosfera, devi individuare uno spazio temporale in cui tu consacri quel momento lì, in cui tu dici che io non lo mescolo con altre cose, perché Dio odia le mescolanze. Donc quand tu dois lire la parole de Dieu, le premier point, c'est il faut d'abord créer l'atmosphère, il faut créer le lieu d'attention, il faut créer la condition d'attention, parce que Dieu n'aime pas les mélanges. On a également dit qu'on peut tranquillement aussi l'écouter, bien que je conseille pour ceux qui n'ont pas encore lu la Bible avant,
de ne pas que l'écouter parce que la mémoire doit être visive. Donc, il faudrait forcément que vous la lisiez, éventuellement que vous l'écoutiez en la lisant. Mais la lecture visive è fondamentale. E quindi dicevo che qua, anche se io consiglio spesso l'ascolto della parola di Dio, per le persone che per la prima volta stanno leggendo la Bibbia, non potete accontentarvi dell'ascolto, benché l'ascolto sia meraviglioso, ottimo, ma bisogna associare l'ascolto alla lettura perché la memoria visiva conta in questa condizione. Et donc, l'écoute de la parole de Dieu, à part des écouteurs a priori, est une très bonne action qui nous isole un tout petit peu, qui nous fait concentrer, qui nous donne un canal d'action et pour lequel on peut être plus concentré. Donc, éventuellement, avec des écouteurs, créer un espace où franchement on est seul. Quindi, ascoltare la parola di Dio ci permette appunto di essere connesso, di essere concentrati e di poter ascoltare unidirezionalmente il messaggio del Vangelo. Amen e amen. Questo era il primo punto. Poi, nel come studiare la parola di Dio, il secondo punto era stabilire un piano di studio, di cui abbiamo anche parlato, perché un piano di studio non ti fa cominciare la lettura a caso o a casaccio, ti fa partire da un punto A vers un punto B. Il est donc important, naturellement, d'établir un plan de lecture de la parole, de la Bible. Parce que le plan de lecture te garantit que tu lises de manière systématique la Bible. Tu pars d'un point A vers un point B et non juste ouvrir un verset au hasard, comme souvent c'est le cas de plusieurs, e lì ce verset ce jour-là. C'est pas ça une vraie lecture. Alléluia. Quindi la lettura deve essere spedita, deve essere corrente. Il corso corrente significa deve essere come un fiume che parte da un punto all'altro. Donc ça doit être courante, la lecture doit être courante. C'est comme un lit d'un fleuve où le fleuve coule d'une position A vers une position B. Abbiamo detto l'altra volta che per i piani di lettura noi come Chiesa, come ministero, produciamo già da anni i piani di lettura della Bibbia e anche per il 2024 ci sarà un piano di lettura che basta seguire e sei sicuro di aver letto tutta la Bibbia dalla A alla Z, non solo una volta e mezza, minimamente, quasi 2 volte, ma una volta e mezza l'avrai letta completamente. Donc, nous avons dit que nous, comme ministère, nous produisons des plans de lecture de la Bible. Depuis plusieurs années de cela, déjà, nous sommes persévérants en ça. Alors donc, si tu le suis, même pour l'année 2024, le plan de lecture de la Bible, tu seras sûr, ce que nous produisons, de lire toute la Bible entièrement, de la Genèse à l'Apocalypse, et d'ailleurs, une Bible et demie. Donc, tu vas la lire en une fois et demie parce que tu vas reprendre plusieurs lectures. Alléluia. Di questo qui ne riparleremo quando avremo il piano di lettura, perché nel nostro piano di lettura noi cerchiamo di equilibrare la lettura, perché se si parte dalla Genesi direttamente all'Apocalisse, i primi libri della Genesi, i 39 libri sono non facili da comprensione e uno si può semplicemente scoraggiare e non capire il linguaggio. Donc si on part de la lecture de la Bible directement comme on l'ouvre de la Genèse à l'Apocalypse, on peut être facilement découragé, on peut être facilement même fatigué parce qu'on ne va pas forcément comprendre le fil conducteur, surtout si on est dans nos premières âmes de lecture. Ma nostro programma propone una lettura parallela del Nuovo Testamento e dell'Antico Testamento tutti i giorni, in modo che ci sia la rivelazione del Nuovo Testamento e ci sia anche l'informazione importante e cruciale dell'Antico Testamento a pari passo, in modo che tu la lega in modo equilibrato, con meditazione assicurata e non leggendo dei libri che a volte ti perdi nei numeri. Donc, notre lecture de la Bible, effectivement, part de la Genèse à l'Apocalypse, mais lit de manière constante, en parallèle, le Nouveau Testament et l'Ancien Testament. Intanto voglio dire stasera che se c'è qualcuno che ha bisogno di una preghiera, ci siamo. Noi preghiamo per ogni richiesta, ogni volta che abbiamo la possibilità di sentirci, di parlare,
ci rendiamo disponibili per pregare per la guarigione et les restaurations. Donc, nous voulons rappeler à quelqu'un qui nous écoute ou qui nous écoutera que chaque fois que nous nous connectons, nous nous rendons aussi disponibles de prier pour tout besoin de santé et tout besoin de restauration. Alléluia. Allora, il terzo punto di come studiare la parola di Dio, dopo scegliere un luogo appropriato, stabilire un piano di studio, il terzo è avere un quaderno nel quale scrivere. E là, on l'a déjà dit, il quaderno può anche essere, in alcuni casi, un notebook, anche dal cellulare. Alcuni cellulari hanno uno spazio per fare delle note, però un quaderno classico rimane sempre la migliore scelta perché la carta non si cambia, la carta non si può perdere la carta, ecco. Donc, le troisième élément dans ce chapitre, c'est comment avoir, voilà, après avoir dit qu'il faudrait un espace-temps approprié, établir un plan d'étude de la Bible. Et puis, le troisième, c'était d'avoir un cahier de notes, un cahier pour écrire. Alors, cosa si scrive in questo quaderno? Poi, ripeto, lo studio biblico che vi sto dando è tutto scritto. Se uno ha bisogno di questo studio, basta che ce lo chieda e vi mandiamo tutti i dati, così potete rileggerlo oltre ad ascoltarlo. Donc, l'étude biblique dont il est question, cette école biblique-là, quand je finis le cours, je peux vous passer voilà, les copies pour que vous le relisiez attentivement. Alors, qu'est-ce qu'on doit écrire dans ce cahier? Cosa dobbiamo scrivere in questo quaderno? Allora, ascolta bene. Prima, il messaggio che tu hai ricevuto da Dio per te stesso, soprattutto, il momento in cui tu lo leggevi. Donc, premier élément, c'est quel est le message que tu as reçu de la part de Dieu pour toi pendant que tu lisais ce verset, pendant que tu lisais ce passage. Quel est le message que toi tu as reçu? Je ne dis pas quel est le message du passage che tu lisais, ma quel è il messaggio che tu hai reçu. Quindi il primo punto è qual è il messaggio che tu hai ricevuto da Dio quando tu leggevi questo passaggio. Non si tratta proprio del messaggio solo del passaggio o del brano che stai leggendo, questo sarebbe lo studio del testo, ma è prima di tutto il messaggio che tu hai ricevuto. Un esempio, quando uno dice, ad esempio, legge il figlio prodigo, conosce la storia, ma poi in un tratto si può sentire essere in questo, non tanto il figlio prodigo, ma l'altro fratello che era una persona che non aveva nessuna, come si dice, non riconosceva ciò che aveva. Donc, par exemple, dans la parabole du fils prodigue, une personne peut lire ce passage et puis s'attarder plutôt sur l'autre fils, le frère du fils prodigue, et reconnaître que ce dernier n'était pas reconnaissant. Alors, être touché par le besoin d'être reconnaissant, de reconnaître ce che nous avons. Quindi uno può essere toccato da questo bisogno, ma quello non è forse il messaggio centrale nello studio di questo testo, perché lo studio del testo è piuttosto il perdono, il ritorno a casa e così via, ma quel messaggio lì può prendere una importanza cruciale per te più del resto del messaggio. Allora questo diventa per te il tuo messaggio del testo. Donc, prenons donc cet exemple du fils prodigue qui rentre à la maison. Techniquement, le message global du fils prodigue, c'est le fils prodigue, celui qui s'est éloigné, qui est revenu et Dieu lui a pardonné au travers de son Père. Mais toi, tu peux trouver dans ce passage plutôt un message lié à l'autre frère qui n'était pas reconnaissant de ce qu'il avait. Et toi, te sentis touché par le besoin d'être reconnaissant. Donc, du coup, ton message devient celui-là au profit de
le message du test dans son sens littéraire. Allora, donc, primo appunto, scrivere il messaggio che tu hai ricevuto. Questo è un esempio che ti ho appena fatto. In ogni passaggio che tu leggerai ci sarà il tuo messaggio e ci sarà il messaggio del passaggio. Molte volte non coinciderà, qualche volta coinciderà, ma ti posso garantire che molte volte non coinciderà, perché Dio parla soprattutto tra le righe. OK? Donc, très souvent, ça ne va pas coïncider le message du test avec le message que tu recevras, ou bien le message global du test, bien sûr. Le message que tu recevras est toujours du test, mais il n'est peut-être pas toujours au premier plan du test, parce que Dieu parle au travers des rigues, il parle entre les rigues. Alors, secondo elemento, cosa scriverai nel quaderno? Donc, tu peux nommer ton cahier, puoi anche dare un nome a questo quaderno. Il quaderno che io avevo quando ho cominciato a leggere la Bibbia l'ho chiamato Biblical Meditations. Le cahier que moi j'avais quand je commençais à méditer la parole de Dieu, à lire la parole de Dieu, je l'ai surnommé simplement Biblical Meditations. Et même d'ailleurs, certains épisodes que j'ai eu à faire de mission, je l'appelais effectivement, même tout récemment, Biblical Meditations, parce que c'est connecté a ce moment. Alleluia. Quindi anch'io ultimamente ho chiamato alcuni momenti Biblical Meditations perché connesso a quel momento lì. Allora, secondo elemento, cosa scrivi nel messaggio, nel quaderno? La promessa di Dio per la tua vita. Quindi il primo era il messaggio di pentimento, di cambiamento e così via, ma il secondo è quale è la promessa. Se c'è una promessa di Dio, scrivila chiaramente. Una promessa del futuro, una promessa di darti qualcosa, guarigione, qualunque cosa. Donc, le deuxième est, quelle est la promesse de Dieu pour toi dans ce message que tu as lu, dans cette, on peut dire, dans ces passages. La promesse peut être liée à une guérison, besoin de guérison, de restauration, pour, on peut dire, de providence financière. Il y a plusieurs raisons pour lesquelles tu peux avoir une promesse de Dieu. Mais la question c'est, quelle est la promesse que tu as reçue dans ce passage? Il faut que tu puisses l'individualiser e tu puisses la trascrire par écrit. Quindi dovresti poter riconoscere qual è la promessa che hai ricevuto da Dio e scriverla. Okay? Le troisième élément de ce que nous écrivons dans le cahier de méditation, il terzo elemento che noi scriviamo nel quaderno di meditazione, ricordo che ciò che diciamo è scritto e registrato perché per mettere in pratica dovresti poterlo riascoltare. Donc, je rappelle que ce que nous disons, c'est écrit et c'est enregistré. Pour bien le mettre en pratique, tu devrais forcément le réécouter. Le troisième élément qu'on va écrire dans le cahier, ce sont des préceptes ou des ordinances a osserver. Il terzo elemento sono dei precetti o delle ordinanze. Ah, par exemple, un précepte peut être, s'il est écrit dans un passage, un exemple, comment on dit, voilà, donnez et il vous sera donné, par exemple. Donnez et vous sera donné. Alors là, se ad esempio è scritto un passaggio, date e vi sarà dato, in un versetto di un brano, diciamo. Un precetto potrebbe essere quello, devo poter, per poter ricevere, devo imparare a dare. Okay? Donc, un autre pourrait être, par exemple, pour pouvoir recevoir, je dois apprendre a donner. Perché troppe persone vogliono ricevere senza dare. Vogliono essere in condizione di chiedere, ma è la posizione, diciamo, più, meno nobile che Dio vuole che noi abbiamo. Donc, plusieurs personnes aiment se retrouver que dans la condition de demander, mais c'est la position la moins noble que Dieu voudrait qu'on ait. Parce que celui qui demande, qui reste en position de demander, est toujours dépendant de celui qui peut lui donner. Perché chi rimane in posizione di richiedente dipende sempre da chi glielo può dare. Pourtant, celui qui peut donner est indépendant et le donne parce qu'il sent dans son cœur et il sait qu'il va recevoir. Mais il ne demande pas forcément, il donne parce que c'est une manière de
demander pour recevoir, mais beaucoup plus sûr que demander direttamente la chose. Quindi in realtà dare è un modo di chiedere, ma un modo di chiedere più nobile e più sicuro di chiedere. Non so se mi faccio capire. Quando tu dai, tu stai chiedendo a Dio di ridarti indietro qualcosa, però è più classe, è più nobile perché stai dando e anche più sicuro perché hai una promessa di Dio. Et donc, celui qui, c'est un exemple, c'est juste un exemple d'observer un précepte, une, une pépite, comme quelqu'un dit souvent. È un esempio di osservare delle perline spirituali, dei precetti, delle cose che tu puoi sentire. L'altro esempio, ad esempio, può essere il perdono. Perdona e ti sarà perdonato. Molte persone vogliono che altre persone gli chiedano perdono prima che loro chiedano perdono, perché diranno, ma lui mi ha fatto del male, perché io dovrei andare? Io ho ragione, io sto bene, è lui che ha fatto del male. E questo 99, 90% delle persone ragionano così. Ma per Dieu, et non est così che si ragiona. Donc plusieurs personnes diraient, par exemple, c'est cette personne qui m'a fait du mal, pourquoi moi je dois aller me plier en deux, pourquoi c'est moi qui dois partir, pourquoi c'est moi? C'est elle qui m'a fait du mal, c'est à elle de venir me demander pardon. Ça semble classique, ça semble beau, ça semble linéaire, ça semble raisonnable. Mais pour Dieu, c'est pas comme ça. Per Dio, se tu che anche se tu sei stato offeso, tu puoi chiedere lo stesso perdono, anche se sei offeso. Perché puoi chiedere perdono? Perché in un certo modo il tuo perdono, o meglio, puoi dare anche il perdono, non solo chiederlo, perché chiedere potrebbe essere non chiaro. Puoi dare perdono, ok? Donc tu pourrais, toi qui as été offensé, tu peux toi aussi demander ou donner le pardon. Parce que pour certaines personnes, c'est étrange qu'on demande ou on donne le pardon alors qu'on doit être on est en position d'être dans la raison. Oui, tu peux avoir raison, être accusé de manière négative et quand même aller vers la personne et lui dire que même si tu m'accuses, je sais que quelque part, j'ai aussi commis une erreur. Même si je ne sais pas ce que j'ai commis, mais je suis sûr que quelque chose, j'ai fait faux. Quindi anche quando tu sei sicuro, sicura che tu hai ragione, che in quello gira, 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 tu non volevi fare del male, tu non volevi, anche se tu puoi giustificare le motivazioni, dovresti poter dire anche a quella persona che ti accusa così in modo sbagliato, in qualche modo, sorella, fratello o amico, non so, familiare, quello che è, anch'io ho commesso un errore. Non so forse quale, ma non hai neanche bisogno di dirgli che non so quale, basta dire che anch'io ho commesso un errore. Per questo ti chiedo per primo perdono. Poi se lui ti vuole chiedere perdono, ben venga. Se non ti chiede perdono, non ti preoccupare. Hai fatto ciò che era giusto. Amen. Alors, donc, nous sommes en train de parler des préceptes quand on lit la parole de Dieu. On doit pouvoir individualiser ces éléments qui nous poussent à l'action, qui nous poussent à l'action, qui nous poussent à agir, qui nous poussent à penser, à méditer, à mettre en pratique, à ne pas juste rester où nous sommes. Il y a des choses qu'on lit qui nous poussent ad agire. Quindi quando noi leggiamo la parola di Dio, la Bibbia, cioè non possiamo rimanere lì a non fare nulla, perché ci sono delle cose in ciò che leggiamo che ci spingono ad agire, che ci spingono ad alzarci in piedi, a fare qualcosa. Quelle cose le dobbiamo assolutamente individualizzare. Le quatrième élément, et effectivement, je pense que j'ai un peu anticipé, è les applications personnelle. Quindi il quarto elemento nel quaderno sono le applicazioni o le implicazioni personnelles. Alors, l'application personnelle, c'est ce dont j'ai déjà parlé, mais c'est aussi tout simplement de prendre la parole de Dieu et de l'appliquer dans ton quotidien en remplaçant juste les protagonistes avec les gens de ton entourage, toi inclus. Quindi le applicazioni della parola di Dio sono, ad esempio,
applicarla al quotidiano sostituendo i protagonisti del messaggio con le persone che tu conosci nel tuo mondo reale, tout incluso. OK? Parce que tout ce qui est écrit dans la Bible, c'est comme une scène qui peut être reproduite comme une pièce de théâtre. C'est peut-être pas la parole juste dit pièce de théâtre, mais le concept è un peu, je pense, ceux qui connaissent le théâtre comprendront. Quindi la parola di Dio sono un po' come delle sceneggiature, non è giusto sceneggiatura, ma sto cercando di dare una spiegazione un po' umana a ciò che possiamo fare. Dans les scènes de théâtre, on souvent dit que interlocuteur 1, interlocuteur 2. Alors, cette personne peut avoir un nom. Au lieu de dire interlocuteur 1, on peut peut-être dire Anna, on peut peut-être dire Francis, on peut peut-être donner ce qu'on veut. Mais quand on n'écrit pas les noms, on donne juste les numéros, voilà, d'intervention. E una scena di sceneggiatura di teatro, quando c'è una conversazione, quando ci sono magari le persone che parlano, che interagiscono, si danno dei numeri nei posti delle persone, tipo l'interlocutore 1, l'interlocutore 2, ma poi nella vera vita, o meglio, quando si fa i film, in quelli lì poi si cerca di dare delle personalità maggiori affinché abbia il senso di una vita normale. Donc, pourtant, lorsqu'on fait le film, effectivement, on essaie de le rendre plus vivant. La Bibbia, similmente a quello, è così, ok? Molto similmente. La parole de Dieu, la Bible, est très semblable à cela. Donc, lorsque tu entends, par exemple, la femme au flux du sang qui a touché le pan de la robe de Jésus et qui a été guérie de son flux du sang, tant que tu parles de la femme au flux du sang, tu diras, oh bah, elle est heureuse, cette dame-là, hein? Dieu lui ha fait du bien a cette dame. Quando tu parli ad esempio della donna dal flusso del sangue che ha toccato il lembo del vestito di Gesù che è stato guarita, potresti dire anche, ah, beata questa donna, magari Dio gli ha fatto del bene, finché non ti vedi tu veramente al posto di questa donna. Jusqu'à ce que toi-même, tu ne te vois vraiment à la place de cette femme, où tu as un vrai problème dans ton corps, tu as un vrai problème de santé et tu n'as besoin que de toucher le pan de la robe de Gesù. Dove hai un vero problema nel tuo corpo, hai un vero problema di salute e non vedi l'ora di solo sfiorare o toccare il lembo del vestito di Gesù. Allora lì non si tratta più della donna dal flusso del sangue, anche se aveva un nome, anche se si chiamava Sara, non ne conta più. Adesso si tratta di te. Alleluia. Ci sarà il tuo nome, il tuo cognome lì. Lì questo è prendere la sceneggiatura della Bibbia e applicarla al tuo caso. Ma questo non deve essere forzato. No, quello viene quando tu entri nella meditazione, ti medesimi in modo naturale ad alcuni personaggi, magari non al personaggio principale, anche a un personaggio della folla. Ti ritrovi in qualcun altro e quel passaggio prende forma per te. Donc, c'est comme dans un passage de la Bible, tu te représentes, tu te sens concerné, tu te sens indexé, tu te sens comme participant de manière directe à ce qui se passe. Et il ne s'agit même pas que juste d'être dans le personnage principal, tu peux même être un personnage de passage et tu sens que c'est toi. Vous savez, quando c'è la moltiplicazione dei pani e dei pesci, ok? Uno dei personaggi molto importanti di cui non si parla spesso, sapete chi è? È il ragazzo che ha dato a disposizione i suoi 2 pesci et i suoi 5 pani. Donc, on parle de la multiplication des pains et des poissons par Jésus. Il y a un grand protagoniste dont on ne parle pas très souvent, qui est le petit garçon qui a mis à disposition ses pains et ses poissons. Si parlerà della folla
dei pani, di Gesù, dei discepoli, della raccolta, di tutto e di più, e quel bambino lì, che fine ha fatto? Et donc, on va parler bien sûr voilà, de la distribution des pains, de la multiplication des pains. On va parler de faire asseoir la foule enragée des 50, les disciples qui vont recueillir, récolter des paniers et tout ça, de Jésus qui élève la main. Mais cet enfant-là qui a donné ces 2 poissons et ces 5 pains, quelle fin a-t-il eu? Où est-il? Allora, ti puoi ritrovare in questo processo di meditazione, di ragionamento, di entrare nello spirito della parola, non tanto la folla che ha mangiato o i discepoli che hanno distribuito, che sono i protagonisti maggiori, ma piuttosto quel bambino che ha messo a disposizione il poco che aveva. Ma quel poco ha fatto il tutto. Alléluia. Donc, tu pourrais te retrouver plutôt concerné par ce petit enfant qui a mis tout ce qu'il avait et ce petit enfant a changé l'histoire avec le peu qu'il avait. Sono esempi che vi do per come si legge la Bibbia, come aprire lo spirito di riflessione attorno a ciò che stiamo leggendo, come renderci partecipi di ciò che noi stiamo leggendo. Donc, ce que je suis en train de vous dire, c'est pour vous aider, vous donner des secrets, des vrais secrets dans la lecture de la Bible. Comment se rendre protagoniste du message, comment faire partie de la scène en question, comment entrer dans l'esprit du message. Il quinto punto, o l'altro punto, non ho proprio i numeri, sono i testi e i versetti da memorizzare. Donc, un autre point sur cela, ce sont des tests et des versets à mémoriser. Sapete che dobbiamo memorizzare, imparare a memoria alcuni versetti biblici. Savez-vous qu'on doit apprendre par cœur certains versets bibliques? Parce que ça peut nous sauver dans certains moments. C'est-à-dire, lorsqu'on se rappelle vraiment ce que Dieu nous a dit à un niveau, mais qu'on ne rappelle pas, on ne rappelle pas des mots précis, mais quand on peut se les rappeler, ça peut vraiment nous être salutaire. A volte possiamo non ricordarci con chiarezza, sappiamo che Dio ci ha parlato, ma è molto meglio ricordarci con chiarezza alcuni versetti. Ci sono dei versetti anche quando dobbiamo parlare del Signore, averlo chiarissimo, far vedere a qualcuno, guarda che è scritto così, che Dio ha tanto amato il mondo, che ha detto, alcuni versetti li dobbiamo sapere a memoria, come noi abbiamo imparato a scuola le cose. Certains versets, on doit les apprendre par cœur, comme on a appris des choses à l'école par cœur. Parce que ce sont des versets qui peuvent être salutaires, des versets clés qui touchent nos cœurs, des versets qui nous parlent plus que le reste. Donc, lorsqu'on lit un passage de la Bible, quelquefois, on est amené a memoriser letteralmente certi passaggi. Quindi a volte siamo portati a memorizzare. L'ultimo punto in questa rubrica, e poi siamo quasi non alla fine, ma passeremo verso la fine, è eventuale rivelazione ricevuta sul significato di qualche versetto. Bon, ça on a un tout petit peu déjà parlé. Donc ce sont des révélations sur la signification de certains versets. On en a déjà parlé. Allora, chi si avvicina, questa è l'altra rubrica, la prossima, chi si avvicina alla parola di Dio deve ricevere alcuni benefici. Quindi chi si avvicina alla parola di Dio comunque deve ricevere, non è possibile, perché se non ricevi nessun beneficio c'è un problema. C'è un problema, perché non puoi avvicinarti alla parola di Dio e rimanere uguale a te, cioè non è possibile. Alleluia. I benefici sono l'ammaestramento, la dottrina. Donc, un des premiers bénéfices, c'est être dans l'enseignement de la dottrine. Sapete che possiamo avere delle false dottrine e continuare a leggere la Bibbia, cantare, lodare, fare molte cose, ma senza fondamento, perché ciò che crediamo non è semplicemente corretto, non è vero. Vous savez qu'on peut avoir des fausses doctrines et on s'appuie sur ça, mais en fait, ce qu'on croit n'est pas forcément correct. Molte false dottrine girano e le persone non ci credono, non credono alla parola di Dio perché credono più facilmente a ciò che non è parola di Dio. Ma per sapere ciò che è parola di Dio, dobbiamo
avere l'informazione. Perciò uno degli elementi è anche questo, informare. Donc, pour pouvoir vraiment savoir la doctrine de la parole de Dieu, nous devons en être informés. Chiaramente, non tutti quelli che leggono la Bibbia possono avere la chiarezza della dottrina, perché quando si parla di dottrina è sempre meglio farsi anche insegnare, ok? Dal pastore in questo caso, perché alcune cose possono essere in confusione. Però tutto è chiaramente nella parola di Dio se la leggiamo. Donc, souvent, bien sûr, il faut se faire enseigner, par exemple, par le pasteur, un enseignant de la parole, parce que ce n'est pas toujours clair, mais de toute manière, tout ce qui est enseigné après, c'est clairement la Bible. Donc, il faudrait tout simplement avoir les capacités de bien la lire, mais après, c'est littéralement ce qui est dit dans la Bible. Ok. Poi, chi si avvicina alla parola di Dio deve essere compunto dei propri peccati. Questo l'abbiamo anche già detto. Donc, qui s'approche de la parole de Dieu doit être repenti, doit sentir qu'il n'aime pas les péchés. C'est-à-dire qu'il doit se sentir, pas pécheur de manière absolue, mais il doit sentir qu'il a besoin de Dieu pour être dans la sainteté. Voilà, il doit sentir que nous, on ne peut pas produire la sainteté suffisante. Serve quindi che uno che si avvicina al Signore nella parola di Dio sente la santità di Dio e il fatto che noi non ci siamo. Ci proviamo, ma non ci siamo semplicemente. Alleluia. Troisième élément, chi si avvicina alla parola di Dio deve essere corretto e dovrebbe essere correggibile et portate nella strada giusta. Donc, qui s'approche de la parole de Dieu doit accepter la correction. Oui, parce qu'on peut être dans le faux, mais par exemple, comme j'ai dit tout à l'heure, on est convaincu qu'on ne parle pas à notre prochain parce que lui, il doit nous demander pardon. On est convaincu, mais on est dans l'erreur, tout simplement. A volte magari siamo nell'errore, magari noi non parliamo con il nostro vicino, ci autoconvinciamo che è così da fare, ma siamo siamo fuori strada, siamo lontani da Dio. Quindi accettare che la parola di Dio ci corregga, che ci bacchetti un pochino, che ci bacchetti, ci sproni, qu'il faut accepter que la parole de Dieu nous donne des petites fessées spirituelles un peu, c'est-à-dire nous pousse à l'action, nous corrige. Alleluia. Un altro elemento nei benefici è il carattere, quindi istrutto a formare il carattere. Questo lo leggiamo prima Timoteo 3,16. Prima Timoteo 3,16. Il carattere. Diciamo sempre che il carattere è carattere di Cristo, che è molto importante perché Cristo è venuto per darci la sua strada e per arrivarci serve il suo carattere. Quindi prima lettera di Paolo a Timoteo, capitolo 3, versetto 16, io leggo da qua. Senza dubbio, grande è il mistero della pietà, ok? Colui che è stato manifestato in carne è stato giustificato nello spirito, è apparso agli angeli, è stato predicato fra le nazioni, è stato creduto nel mondo, è stato élevato in gloria. Donc nous sommes dans la première lettre de Paul à Timothée, chapitre 3, verset 16. Et sans contredire, le mystère de la piété est grand. Celui qui a été manifesté en chair, justifié par l'Esprit, vu des anges, prêché aux gentils, cru dans le monde, élevé dans la gloire. Alléluia. Qui stiamo parlando della pietà, on parle donc de la piété, donc il faut savoir que Dieu tient à la piété et au caractère. Comme dernier élément de ça, nous sommes presque à la fin, è benedetto in ogni area della propria vita, ok? Ça c'est Josué 1, verset 8 qui dit, on va le lire bien sûr, quand on se rapproche de la parole de Dieu, on s'approche aussi de la bénédiction de Dieu. Je répète, quando ci avviciniamo alla parola di Dio, ci avviciniamo altrettanto alla benedizione di Dio. On va lire le verset 1, 8 de Josué 1, quindi Josué 1:8. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche.
médite-le jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Donc, en lisant ce verset, on comprend rapidement que le succès dépend en grande partie de notre communion avec la parole de Dio. Questo libro della legge non si allontani mai dalla tua bocca, ma meditalo giorno e notte, significa continuamente. Abbi cura di mettere in pratica. Abbi cura, significa prestati, studiati tutto ciò che vi è scritto, poiché allora riuscirai in tutte le tue imprese, allora prospererai. La prosperità della parola di Dio è meravigliosa, perché la vera prosperità dipende da quanto noi mettiamo in pratica la parola di Dio. La vraie prospérité, en effet, dépend exactement, étroitement, de combien nous mettons en pratique la parole di Dio. Siamo quasi alla fine dello studio. Quindi stiamo dicendo che ci sono molti benefici della parola di Dio e per concludere vi do un piccolo programma. Abbiamo già parlato del piano di lettura, di come avvicinarsi. Vi ascolto, vi prego, vi supplico, riascoltate e rileggete, perché neppure io so tutto ciò che ho detto, ma vi supplico di riascoltare. Donc je vous supplie, je vous conjure de réécouter et de relire tout ce que nous avons dit. Alors nous allons maintenant parler d'une maquette, c'est-à-dire d'un plan d'action lorsque on veut passer du temps devant Dieu. Parce que dans ce temps devant Dieu, de la lecture de la parole de Dieu, il faut savoir optimiser les moments. E comment on va fare un esempio, ok? Quindi vogliamo prendere un tempo per come prendere un tempo con il Signore. Ogni giorno, normalmente, ogni cristiano dovrebbe consacrare almeno un'ora, 24 a 60 minuti di comunione con Dio al giorno. Normalmente. Donc, normalement, chaque chrétien, individuellement, non dico collettivamente, non dico insieme alla Chiesa, no, individualmente, normalmente, ogni cristiano dovrebbe poter avere un'ora, 60 minuti da solo con Dio. Dovrebbe ricavare quell'ora lì. Non è un'ora sempre intera nella sua continuativa, volevo dire, ma potrebbe essere spezzata. Donc, normalement, il est conseillé, extrêmement conseillé, à chaque chrétien, chaque jour, de se prendre une heure, c'est-à-dire 60 minutes exactement, minimum, pour être avec Dieu. Ce n'est pas forcément une heure continuative, mais elle peut être même une heure hachée, donc séparée. E quindi, diciamo, in quest'ora c'è molto da fare, ma prima di arrivare all'ora, il programma che noi diamo alle persone è cominciare con 5 minuti. Poi l'ora sarà facile da fare con 15 minuti, scusami, 15 minuti. Basterà solo aumentare i tempi di questo spazio e capirete che facilmente arriverete con un'ora più avanti, magari mezz'oretta prima e poi un'ora. Donc, on commence avec un programme de 15 minutes. Donc, per dire chiaro, ogni cristiano dovrebbe avere minimo 15 minuti. È poco, eh? È pochissimo, fidati, è poco. Il tempo che tu metti a giocare, a guardare la televisione, a fare una cosa, una telefonata, già sono passati da tanto tempo 15 minuti, quindi è veramente pochissimo, è quasi ridicolo come spazio di tempo per Dio. Però cominciamo da lì. Donc, quand un chrétien doit commencer au moins avec 15 minutes par jour, c'est très peu, mais c'est pas rien. Donc, commençons avec 15 minutes par jour, chaque jour. Attenzione, non si tratta di pregare con tuo marito, pregare con tua moglie, che devi fare assolutamente, pregare con i tuoi bambini, devi farlo, ma in questo caso si tratta di te, individuo e Dio, punto.
Et donc, il ne s'agit pas dans ces 15 minutes de prendre du temps de prier avec ton mari, que c'est extrêmement bien, absolument bien. Tes enfants, c'est merveilleux et on l'encourage. Mais il s'agit de prendre 15 minutes vraies entre toi et ton Dieu. Può essere spezzato, non spezzato perché è troppo poco 15 minuti, può essere fatto di mattina o in serata. Donc, tu peux le faire ou le matin ou en soirée. OK? Mais 15 minutes, c'est la base. Éventuellement, 30 minutes, c'est plus logique. Donc, 15 le matin et 15 en soirée. OK? Donc, chaque jour, commençons avec 30 minutes, c'est quand même plus logique. Allora, in questi 15 minuti, velocemente, e abbiamo quasi finito. In questi 15 minuti, cosa si fanno? Cosa si fanno? Qu'est-ce qu'on fait en 5-15 minutes? Écoutez, ça c'est très important. Si vous avez oublié beaucoup de choses, ça n'oubliez pas. Parce que ça, c'est l'aspect pratique. Les premières 5 minutes, on parle à Dieu. Par la prière, on ne demande pas les choses. Le primi 5 minuti parliamo a Dio, ma non si chiedono le cose, perché molte persone pensano che la preghiera significa unicamente chiedere a Dio di fare delle cose. No, questa è una parte della preghiera. La parte della preghiera chiamata "Dacci oggi il nostro pane quotidiano" è una parte della preghiera, ma non è la preghiera. Non, la preghiera è la comunione, è un'altra cosa. Donc, certaines personnes pensent que prier, ça veut dire forcément se mettre à demander des choses à Dieu de faire. Mais non, ça, c'est une partie de la prière. Ce n'est pas la prière. La prière, par définition, c'est la communion. Ok? Donc, 5 minuti di preghiera significa di comunione, parlare a Dio per la tua vita, il tuo sogno, come hai sognato la notte, la tua giornata, per la parola che stai per leggere, per la tua famiglia. Parlare, parlare. Tu peux te mettre le chronomètre, puoi anche mettere il cronometro. All'inizio lo facevo. Tu prendi il tuo cellulare, vai nella rubrica orologio, metti cronometro, 5 minuti e parli. Prova di fare un vero discorso diretto con Dio, non interporre les personnes, non. Donc tu prends 5 vraies minutes, tu essaies de parler à Dieu directement sans mettre des personnes au milieu. Tu lui parles. E se non riesci a parlare 5 minuti con Dio, c'è da preoccuparsi comunque, perché hai creduto in un Dio che lui ha passato la sua vita per venire a trovarti. Alléluia, amen. Donc, 5 premières minutes, la prière. OK, on est presque à la fin. Les 5 deuxièmes minutes, c'est-à-dire à 10 minutes, les 5 qui suivent, tu vas lire et méditer la Bible. Donc, le passage, par exemple, que nous lisons souvent, tu peux lire même en 10 minutes ou plutôt qu'en 5 minutes, ça dépend, mais c'est 10, c'est un peu plus consistant, mais tu peux lire aussi 5 minutes. Tu lis les deux chapitres, tu les lis et puis voilà, tu lis. E gli altri 5 minuti che finiscono, allora è lì che devi permettere a Dio di parlarti. Perché tu devi rimeditare ciò che hai letto con attenzione. Donc, les 5 dernières minutes, tu vas permettre à Dieu de te parler parce que tu vas un peu reméditer ce que tu as lu de manière détaillée, en t'arrêtant sur des versets plutôt qui comptent e permettre à Dieu de te parler, qui compte pour toi, bien sûr. Ok? Quindi ti fermi magari sui versetti che per te parlano di più e lì Dio ti parla. Quindi, come 5 minuti, tu parli con Dio di tutto, liberati. 5 minuti, leggi la Bibbia, il passaggio del giorno, il capitolo del giorno, i capitoli del giorno, e altri 5 minuti ascolta Dio, meditando, cioè ripensando ciò che hai letto, rileggendo alcuni piccoli brani che senti di dover rileggere o stare in silenzio semplicemente. Amen. Vi ho dato una perlina per stare con Dio in modo potente. E poi questo qua sarà riprodotto semplicemente. Invece di 5 minuti per la preghiera potrebbe diventare 10 minuti o 15 minuti. Invece di 5 minuti per la lettura diventerà 10 o 15 minuti. 5 minuti per l'ascolto diventerà 10 o 15 minuti. Solo questo qua diventa un'ora facilmente, rispettando sempre gli spazi e i momenti. Amen. Amen. Questo è praticamente quasi tutto, non possiamo finire, di questo studio sulla potenza delle scritture. Era l'ultima parte, donc on est à la fin de
l'étude sur la puissance des Écritures. Alors, ci sarà un compito. Alors, il y aura un devoir. Il è molto semplice. Tu devi scrivere, ok? Due versetti biblici che ultimamente tu hai letto o hai sentito leggere che ti hanno toccato veramente. Non dico devi cliccare, devi scrivere, prendere un pezzo di carta, ti scrivi interamente come una lettera questi versetti. E il compito è di scrivertelo quel versetto lì o quei due versetti 10 volte. So che è difficile, lo so. I due versetti te li scrivi interamente. Sono pochi versetti, eh? Ci sono versetti che sono appena 10 parole, non è che sono lunghi. Ma scegli due versetti che ti hanno toccato. Prendi 2 fogli di carta eventualmente. Scriviteli, proprio scrivi manualmente 10 volte. Solo quello. Non dico altro. Solo quello. Perché quello che tu leggerai metterà in te qualcosa. Alléluia. Donc, tu vas donc prendre deux feuilles blanches. Tu vas recenser 2 des versets bibliques qui ont touché ton cœur récemment. Ça a touché ton cœur, tu as senti que Dieu t'a parlé. Et tu vas les écrire 10 fois, ces 2 versets. Donc, le premier verset, tu l'écris 10 fois. Le deuxième verset, tu l'écris 10 fois. C'est important que tu écrives le verset. Attention, ne lis pas juste, ne pense pas juste, n'écoute pas que. Écris-le systématiquement 10 fois, d'un cas et de l'autre. Que ça. Parce que ce que tu feras, ça sera une action prophétique qui va établir en toi des vérités. Alléluia. Con questo qua abbiamo terminato anche la registrazione e veramente sono contento che voi siete rimasti felici. Donc on va arrêter la